Vai, destra 2, per sinistra 2, diventa 3 più, 30, destra 2 meno meno, destra 2 meno meno, 50, sinistra 2 meno meno lunga, sinistra 2 meno meno lunga, al pancello, tornante destro, 50, destra 4, diventa 3, per subito tornante sinistro, tornante sinistro, 30, tornante destro, ingresso chicane, ingresso chicane, tornante sinistro, tornante sinistro, tornante destro o mai verso il puoi, 50 destra 3 meno attenzione attenzione subito svolta sinistra svolta sinistra e subito inversione destra bravo destra per sinistra 5 30 sinistra 3 meno 100 destra 5 200 sciganna sinistra fine rail destra 3 meno meno per subito sinistra 3 per destra 4 destra 3 meno meno sinistra 3 per destra 4 a rail sinistra 3 per destra 3 più 50 al murento sinistra 3 strettoia sinistra 3 strettoia per sinistra 4 più credici 100 piega sinistra 20 a rail a rail destra 2 più destra 2 più 100 strettoia occhio scigna a rail spezzato destra 3 apre per destra 2 meno per destra 2 meno sinistra 4 più 100 sinistra 4 più tieni destra in uscita per sinistra 3 per sinistra 3 meno lunga 30 sinistra 3 3 vai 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 destra 4 meno per subito sinistra 3 più lunga sinistra 3 più lunga 30 a rail destra 3 lunga per sinistra 3 più in due tempi 30 destra 2 meno meno attenzione attenzione per sinistra 3 meno meno 30 vai sinistra 5 per subito destra 2 più tieni centro destra 2 più tieni centro per sinistra 2 più strettoia sinistra 2 più strettoia 100 ai cartelli destra 4 meno 50 a pista attenzione destra 2 meno meno chiude destra 2 meno meno chiude 30 sinistra 3 più 100 sinistra 3 più per subito destra 3 meno destra 3 meno in sinistra 3 meno lunga al cartello destra 5 e 50 sinistra 3 più lunga per subito 100 in destra a 9 destra 2 meno meno destra 2 meno meno destra 2 meno meno 20 20 al cartello sinistra 3 per sinistra 2 attenzione subito destra 1 svolta destra 1 svolta inversione sinistra destra 1 pallone 30 30 alla pallone sinistra 3 più tossata destra 500 sicane sinistra sicane sinistra 50 50 al muretto destra 2 meno meno scivola scivola attenzione 50 in sinistra attenzione facendo destra 2 più umida destra 2 più umida umida al palo sinistra 3 meno meno 50 sinistra 3 meno meno 50 attenzione attenzione subito per destra 3 umida destra 3 umida in sinistra 3 per subito attenzione al ponte destra 2 più destra 2 più attenzione umida sinistra 5 lunga diventa più per subito destra 5 sinistra 5 a tagliare 50 a tagliare vai destra 2 ai paletti destra 3 più sinistra 3 sinistra 5 attenzione chiude in sinistra 2 più chiude in sinistra 2 più 50 al ponte destra 2 meno meno 150 150 vai alla torre sinistra 5 vai 30 al ponte tieni destra per sinistra 3 vai vai per subito a destra 2 più lunga lunga destra 2 umida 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 per sinistra 3 lunga lunga tieni destra apri a Vibus 100 ai piedi tieni 100 per sinistra 3 più lunga più lunga 20 vai al palo destra 3 subito a destra 3 umida umidala umida attenzione 30 sinistra 3 più 30 arredo sinistra 5 sinistra 4 meno meno lunga più meno lunga in destra 3 50 sinistra 3 sinistra 3 tieni 100 tieni 100 al ponte destra 3 più 100 attenzione destra 1 svolta destra 1 svolta 30 tossati al muro sinistra 2 meno lunga e subito destra 1